che cazzo c'è qua figaro è peggio e tanto pivo in giù è peggio è aspetta e ora mi scotta mi scotta anche il carto mi scotta il cuore vai il pietro ci aspetta la tana della volpe vai che tanto è tutta diritta quasi tutta diritta e no è fatto apposta questo po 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 incastrato anch'io fettente guarda dove cazzo è entrato il scemo di un legno ma va a fare il bagno questo dobbiamo tagliarlo però eh ma va a fare il bagno è inizio è inizio è inizio inizio Grazie a tutti. Non era di qua, era di là, fa niente, tanto arrivi al sentiero, era di là. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non c'è. Non c'è. Io gli ho detto qua. Allora ci sei. Non volete proprio farmi riposare? Fammi bere va. Da qui cazzo. Non ci vuole o si? Ah no, ho cominciato ad andare su da lì. Non c'è. Non c'è. Non c'è. Non c'è. Non c'è.